In quello sguardo A volte, credendomi grande, ti insegno con fare deciso e tu, delicata, ti arresti a guardarmi impalata. Negli occhi qualcosa ti trema, scintilla. Piano singhiozzi e la voce vacilla. Dentro al tuo sguardo ritrovo il perduto mio cuore e non io questa volta ma tu, piccolina. Sei grande e mi insegni l'amore. Grazie